lui ha vinto la Coppa Davis nel 76 e adesso ha vinto un'altra Coppa Davis personale, vincendo, aggiudicandosi il tennis Zambon. Lui è il campione di tennis Adriano Panatta, trevigiano d'adozione. Con un'offerta di 550.000 euro si è aggiudicato all'asta lo storico tennis Zambon di via Ghirada. In vendita per 1 milione di euro è arrivato a un ribasso d'asta di circa 300.000. Panatta ha subito rilanciato, scalzando i concorrenti. Sono molto felice di essere acquisita Adriano Panatta, perché solo con lui può svilupparsi molto bene e avrà un grosso risalto a livello internazionale. Spero che possa andare molto bene avanti, ma i progetti lui ha, essendo anche geometra, ha già in testa quello che vuole fare. Un progetto ampio di riqualificazione di quell'area che in passato, insieme alla Ghirada di Benetton, aveva costituito un polo sportivo di primo livello nazionale e internazionale. Non a caso Zambon spera di far parte in qualche modo del nuovo corso che Panatta vuole imprimere al tennis trevigiano. Felice dell'epilogo della lunga, travagliata storia di quegli impianti anche il sindaco Mario Conte. Il comune era stato uno dei papabili acquirenti, salvo poi ritirarsi. Per Treviso un nuovo tassello della sua seconda vita sportiva. La città non può essere che soddisfatta di questa operazione, che vede un'area molto importante dello sport, l'ex tennis Zambon, adesso passare in mano a uno storico campione del tennis che sicuramente metterà in pista un progetto importantissimo per la nostra città, quindi noi siamo assolutamente soddisfatti. Adesso ci incontreremo con l'amico Adriano e capiremo un attimo la progettualità. Ho visto delle prime bozze e devo dire che è un progetto di altissimo livello e quindi un valore aggiunto per la nostra città.